Porta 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 Visita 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 Conoscere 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 Raccogliere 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 Molto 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 Diciamo Un'occhiata Diciamo Un'occhiata Speranza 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 Autunno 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 Sedia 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 Porta Porta Visita Visita Conoscere Conoscere Raccogliere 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 Molto Molto Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dormire Dormire Speranza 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 Autunno Autunno Sedia Sedia trasportare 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 scusa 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 contare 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 studia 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 modificare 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 bocca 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 piangere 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 Cibo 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 Tirare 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 Giovane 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 Trasportare Trasportare Scusa Scusa Contare Contare Studia Studia Modificare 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 Bocca Bocca Piangere Piangere Cibo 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 Tirare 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 Giovane Giovane Sposare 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 forte naso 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 cantare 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 immagine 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 indossare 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 coniglio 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 inviare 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 caccia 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 vivere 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 sposare sposare vivere forte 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 naso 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 vivere tim tentina inconditive volks da Coniglio Inviare Inviare Caccia Caccia Vivere Vivere Adesso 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 Gesso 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 Veloce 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 Figlio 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 Latte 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 Aiuto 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 Forbici Forbici Guarda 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 Attraverso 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 Adesso Adesso gesso gesso veloce veloce nonno nonno figlio figlio latte latte aiuto aiuto forbici forbici guarda guarda attraverso attraverso bene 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 guito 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 perdere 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 aspettare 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 amore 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 maiale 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 Assetato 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 Dolce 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 Famiglia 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 Pane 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 Bene Bene Dito Dito Perdere Perdere Aspettare Aspettare Amore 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 Maiale Maiale Assetato Assetato Dolce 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 Famiglia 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 Pane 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 Fiore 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 Ginocchio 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 Brutto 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 Guardia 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 Chiamata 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 Indietro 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 dare dare lode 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 astuccio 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 fiore ginocchio ginocchio brutto brutto guardia guardia chiamata indietro indietro chiaro chiaro dare dare lode lode astuccio astuccio saltare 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 righello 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 risposta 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 dentista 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 uso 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 vittoria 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 paura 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 cena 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 povero povero lavaggio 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 saltare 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 righello righello risposta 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 dentista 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 lavaggio lavaggio ... ... segreto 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 .. ... Volare. Volare. Colore. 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 Corto. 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 Maiale. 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 Votazione. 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 Fumo. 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 Giù. Vedere. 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 ?". Spingere. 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 Segreto Segreto Volare Volare Colore Colore Corto Maiale Maiale Votazione Votazione Fumo Fumo Giù Giù Vedere Vedere Spingere Spingere Viola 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 Guavo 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 Elefante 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 Costa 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 Stomac Stomaco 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 Giacca Dente Grigio Grigio Leggere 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Viola Viola Uovo Elefante Elefante Costa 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 Stomaco Stomaco Giacca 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 Dente Dente Grigio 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 Spiacente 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 Tesoro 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 Piacere Palco Palco Scenico Palco Scenico Palco Scenico Bere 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 Posta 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 Danza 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 Moneta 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 Fabbrica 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 Spiacente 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 Contro Contro Tesoro Tesoro Il petto Il petto Il petto Il petto Palcoscenico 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 Posta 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 Danza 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 Moneta Moneta Fabbrica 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 Piatto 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 bicicletta gioia gioia grido appena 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 mangiare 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 menzogna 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 eroe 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 ero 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 marmellata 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 piatto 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 bicicletta bicicletta gioia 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 grido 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 marmellata appena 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 mangiare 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 eroe riso marmellata marmellata romanzo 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 acqua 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 occhio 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 pranzo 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 giallo pallavolo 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 camminare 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 caramella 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 cura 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 squalo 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 romanzo romanzo acqua acqua occhio occhio pranzo pranzo giallo giallo pallavolo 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 camminare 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 caramella caramella cura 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 squalo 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 partire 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 propare provare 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 friggere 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 prendere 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 ventoso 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 cavallo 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 magro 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 ma aula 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 partire partire serpente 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 provare provare topo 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 friggere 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 prendere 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 ventoso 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 cavallo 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 magro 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 aula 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 orologio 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 nuvoloso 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 Viso Vendere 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 Uccidere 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 Acquistare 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 Abiti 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 Nel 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 Pieno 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 Orologio Orologio Nuvoloso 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 Viso Viso Vendere Uccidere Vendere Uccidere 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 Acquistare Acquistare Abiti Nel Grazie Pieno Invitare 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 Avere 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 Esame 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 Conservare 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 Avere Invitare Orhan Sudarsi Foresta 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 Hanedra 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 Contanti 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 Blu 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 Invitare Invitare Avere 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 Esame Esame Conservare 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 Preoccupazione Preoccupazione Sedersi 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 Foresta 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 Hanedra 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 Blu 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 Messaggio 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 cane muscolo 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 rompere o rompere o rompere tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico amaro amaro pollo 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 il giro il giro il giro il giro ufficiale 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 messaggio messaggio ufficiale odiare odiare cane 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 muscolo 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 amaro amaro pollo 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 capo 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 pepe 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 cỏ dispessore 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 umano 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 costoso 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 aquilone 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 spazzola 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 coltello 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 capo capo giocare giocare pepe pepe ancora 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 dispessore dispessore umano umano costoso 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 aquilone aquilone spazzola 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 coltello coltello spazdro su spalla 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 pazzo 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 arrendere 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 colla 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 dietro a dietro a dietro a dietro a aquila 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 pasto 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 asciutto asciutto parlare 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 bella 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 spalla spalla pazzo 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 arrendere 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 dietro a dietro a aquila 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 pasto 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 asciutto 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 parlare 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 bella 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 poliziotto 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 borsa freddo freddo verdura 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 enorme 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 pesce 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 stivali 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 ottenere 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 gonna gonna patata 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 poliziotto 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 borsa borsa freddo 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 verdura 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 enorme enorme Pesce Stivali Ottenere Gonna Patata Zanzara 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 Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Zio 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 Barbiere Barbiere Libro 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 Insieme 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 Bagnato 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 Padre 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 Seguire Tartaruga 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 Zanzara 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 Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Zio Zio barbiere barbiere libro libro insieme insieme bagnato bagnato padre padre seguire seguire tartaruga tartaruga pompiere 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 gamba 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 tenere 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 memoria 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 Viaggio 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 Vivo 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 Ciotola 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 Aspero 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 Osso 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 Abbaiare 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 Pompiere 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 Gamba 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 Tenere Tenere Memoria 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 Viaggio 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 Vivo Vivo in Ciotola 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 Abbaiare. Gomna per cancellare. Pensare. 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 Buco. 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 Arretrato. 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 Genitori. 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 Alluno. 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 Turno. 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 Sognare. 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 Cucinare. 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 Prima colazione Gomma per cancellare Pensare Buco Arretrato Genitori Allunno Allunno Cucinare Prima colazione Prima colazione Farfalla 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 Pantaloni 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 Imparare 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 Nonna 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 Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Madre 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 Insegnante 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 Triste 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 Destra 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 Gomito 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 Farfalla Farfalla Pantaloni Pantaloni Imparare Imparare Nonna Nonna Gli sport Gli sport Madre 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 Insegnante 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 Triste Triste Destra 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 Gomito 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 Triste Guidare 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 sobra sopra mucca serratura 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 catturare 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 disegnare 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 taglio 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 assente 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 mossa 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 catturare guidare sopra sopra mucca serratura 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 catturare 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 Disegnare Disegnare Taglio Taglio Assente Assente Mossa Tacquino Tacquino Lavoro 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 Verde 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dito del piede Riempire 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 Insegnare Insegnare Difficile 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 j Restare Riempire Lavoro o Riempire Lavoro Passaggio Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Dipingere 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 Lavoro Lavoro Verde Verde Dito del piede Dito del piede Riempire Riempire Insegnare Insegnare Difficile Difficile Restare Restare Passaggio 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Dipingere Dipingere Lezione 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 Calzini Scarpe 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 Venire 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 Braccio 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 Dire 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 Pied Piede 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 Selvaggio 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 Zucchero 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 Lezione Lezione Calzini Calzini Scarpe Scarpe Venire Venire Braccio Braccio Dire Dire Piede Piede Passo Passo Selvaggio Selvaggio Zucchero Zucchero punto mostrare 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 correre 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 ridere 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 morire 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 orgoglio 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 godere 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 animale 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 scrivi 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 sangue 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 punto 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 mostrare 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 correre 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 ridere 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 morire morire orgoglio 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 Scrivi. Sangue. Sangue. Grande. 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 Notare. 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 Ponte. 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 crescere crescere mano mano arrabbiato arrabbiato marrone marrone infermiera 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 amico amico camicia camicia grande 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 notare notare ponte ponte crescere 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 mano mano arrabbiato arrabbiato marrone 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 infermiera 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 amico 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 camicia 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 il difusere infornare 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 riposo fresco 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 fermare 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 forchetta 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 tritare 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 scrivania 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 balle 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 calcio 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 Prima Infornare Infornare Riposo Riposo Fresco Fresco Fermare Forchetta Forchetta Tritare Scrivonia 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 Valle. Valle. Calcio. Calcio. Prima. Prima. Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Capre. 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 Palestra. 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 Pollice. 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 Su. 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 Interruttore. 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 nero orso orso alto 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 stare in piedi capra palestra palestra pollice pollice su su interruttore interruttore ascolta ascolta nero nero orso orso alto alto dopo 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 cucina cucina sandwich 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 giardino giardino leone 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 medico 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 sporco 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 presto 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 Matita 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 Dopo Dopo Cucina Sandwich Giardino Leone Leone Medico Medico Dado Sporco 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 Punto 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 Basso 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 Male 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 Semantic Vecchio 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 Coppia Copia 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 Chiedere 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Manzo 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 Capire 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 Gatto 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 Basso Basso Male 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 Vecchio Vecchio Copia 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 Chiedere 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Manzo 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 Capire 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 Pregare. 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 Solo. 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 Programma. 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 Bisogno. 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 Sia. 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 Parimento. Parimento. Pavimento. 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 In giro. In giro. In giro. In giro. Volere. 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 Caldo. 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 Abdom Goblet. C 443. Caldo. USA. Scập. Eli. 1ップ. Z. Cina. bisogno bisogno sia sia pavimento pavimento in giro in giro volere volere caldo caldo debole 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 soffio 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 corpo corpo malato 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 squillare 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 penne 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 figlia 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 finire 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 trigione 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 mela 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 debole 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 soffio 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 corpo corpo malato malato squillare pelle pelle figlia figlia finire finire trigione trigione mela mela aereo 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 facile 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 cappello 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 mnipote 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 pulito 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 colpire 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 orecchio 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 Arrivo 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 Formica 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 Piace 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 Aereo Aereo Facile Facile Cappello Cappello Nipote Nipote Pulito Pulito Colpire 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 Orecchio Orecchio Arrivo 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 Formica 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 Piace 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 Bollire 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 Pagare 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 Collo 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 Lento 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 Lungo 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 Trova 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 Di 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 Presto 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 Pagare Bomba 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 Prendere in prestito. Bollire. Bollire. Pagare. Pagare. Collo. Collo. Lento. Lento. Lungo. Lungo. Trova. Trova. Di. Di. Presto. Presto. Bomba. Bomba. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Affamato. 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 Piccolo. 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 Semmina. Semmina. Femmina. Femmina. Raccontare. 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 Coraggioso. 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 presente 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 mettere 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 fortuna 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 torre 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 lieto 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 affamato affamato piccolo piccolo femmina femmina raccontare raccontare coraggioso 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 presente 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 mettere mettere fortuna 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 torre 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 lieto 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 torre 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 torre